Il palcoscenico Il palcoscenico Il palcoscenore La recite! Il saluta Control diagonal a la banda Wow. That is a good ball to find him. Looking for the runner here. Not a second. Oh, that's a fine challenge. Look, that's really good defending. e il nuovo passaggio Questa potrebbe lasciare qualche lisido Attenzione, attenzione, qui c'è una rissa Brahim Diaz, palla al centro Impatta di testa Sì, è entrata Raffaello Gol capolavoro La mette in avanti Che pallone gli ha dato È tutto solo davanti alla porta Tiro di Lautaro Martinez Un gol pazzesco Pazzesco Pazzesco